Ah, quanto schifo! Cioè, non so come dirlo, ho scritto anche una mail alla Supercell Tra l'altro in inglese, perché ho il gioco in inglese, quindi ho detto scriviamogli nell'inglese Io gli ho chiesto, ma come cazzo è possibile che ogni volta che apro un baule trovo una leggendaria che è la scintilla Sempre lei, sempre sta sparchi del cavolo Io gli ho chiesto, ma è possibile all'interno del gioco trovare leggendari che non siano la scintilla? Non mi hanno risposto, ovviamente Spero che almeno abbiano letto e abbiano ficcato qualcosa di bello all'interno di questo baule Ma a me va bene anche il tronco, che molti dicono che è schifo il tronco A me va bene anche il tronco, ma basta, basta mettermi qualcosa Cioè dai, guardate, con tutte le leggendarie che mi mancano Tra principessa, mica principessa, minatore, stregone di ghiaccio Quello lo voglio, lo hanno trovato tutti meno che me Cioè, sono l'unico pirla che rimane senza Comunque, non voglio disperarmi ancora prima di aver cercato la carta Ora, proverò il mazzo che ho creato un po' di tempo fa Adesso ci metto dentro il boscaiolo Tanto per usare una leggendaria Cioè, la scintilla e il boscaiolo Il boscaiolo è forte, non mi lamento Però la scintilla, anche lei è forte Ma non mi piace tanto perché costa troppo Comunque, non so se tenere il boscaiolo Oppure, dai, proviamo a fare una partita con i barbari scelti Visto che sono un po' una novità E vediamo se funzionano di nuovo all'interno di questo mazzo Sempre se compaiono Allora, ovviamente ragazzi, il baule è leggendario Lo apro dopo aver fatto una battaglia Giusto per tenervi un po' con l'acquolina in bocca Ok, dai Wow, no, non dirmi che inizio a spammarmi Oh, senti Già, io poi sarò incazzato perché Sono sicuro che trovo uno schifo nel baule leggendario Se poi inizi anche te a spammarmi a caso Cioè, io davvero impazzisco Allora, mettiamo così Palla di fuoco sulla witch E vediamo se riusciamo a prendere entrambi No, ok, ovviamente non abbiamo preso entrambi Vabbè, la strega non mi preoccupa più di tanto Eeeh, i scheletrini sì E la madonna, ma che cos'ha? Che cos'ha? C'ha la mitraglietta in mano questa qua Cioè, ha iniziato a spawnare scheletrini A lanciarmi pozioni del cavolo addosso Come se non ci fossero un domani Vabbè, vabbè Non iniziamo ad alterarci Io sono già alterato, ragazzi Sono già alterato di mio E poi, qui c'è anche la possibilità Che non si trovi un fico secco Capite bene che La mia alterazione diventa quadrupla Dai, dai, dai Ok, vediamo se riusciamo a tirargli almeno un paio di colpi Uno Beh, ma forse gliene tiriamo anche tre o quattro, eh C'è anche un paio Lui non la caga perché farà la combo strega gigante Gli serve l'isir Ok, mago Eeeh Mago Vediamo se riusciamo a colpirlo Ok Ok, lo stregone Perfetto, perfetto C'è andata bene Stavolta c'è andata bene Non ha usato la strega Ha usato il mago Ha usato il gigante Quindi in attacco Per ora Non dovrebbe andarci E noi possiamo andare invece A fargli un po' di male Avrà sicuramente l'inferno Però noi abbiamo la solita combo Vediamo se Ok, la valchiria Non mi fa tanta paura La valchiria Eeeh Eeeh Mettiamo I nostri Cosi qua Porco schifo Porco schifo La gelo si che mi fa paura Però Anzi più che paura Mi fa male Infame Per te solo la lame Guarda te che male che mi hai fatto Guarda te che male che mi hai fatto Mi hai buttato giù anche i barbari scelti Porca caccola Possa tu morire Nel cimiteri più bui e profondi Comunque Eeeh Vediamo se riusciamo a distruggere qui la La strega Prima che ci Ci dia troppo fastidio Ovviamente Aveva la Ovviamente aveva la scarica Che non mi ricordavo Eeeh Vediamo se riusciamo a sganciare qualcosa Per Per difenderci un po' Allora Domatore Qui va giù Eeeh Sicuramente E noi andiamo da questa parte Ora non avrà tanto lisir Esatto Non ha molto lisir per proteggersi E l'inferno infatti Non la scarica più Eeeh Noi abbiamo La possibilità di attaccare qui Ok Vai che con la palla di fuoco Vai con la palla di fuoco Boom Perfetto Perfetto L'abbiamo tolto un po' di vita Tu Lui mandagli wow Va bene Io ti consiglio di pararti un attimo il sederino Prima di mandargli wow Va bene Abbiamo qui Ok lui ha sganciato la valchiria Ha fatto un'ottima mossa Anche perché adesso la valchiria Sicuramente si tanca Cioè tanca il Lo schifo qua Vediamo se riusciamo a evitare Che ci faccia il male del Del dio Eeeh Fulmine Ok Col fulmine Non potrà sganciare l'inferno Non ha abbastanza lisir Mi lo auguro Porco schifo Un corno L'ha sganciato L'ha sganciato tranquillamente Lisir Dai Dai Ok Ok Ora andrà per Opterà per un contrattacco Vediamo se riusciamo Non ha più Aveva la fulmine Ecco Non era la Non era la cosa lì Che mi dava fastidio Non era la scossa Che mi ha tirato prima Altrimenti Fia col cavolo Che mi buttava giù Dai che la stregava giù Dai che la stregava giù Dai che la stregava giù Dai che anche te vai giù Carissimo 8 7 6 5 4 3 Ah infame Per te solo le lame Per te solo le lame 309 di vita Il pareggio E pi Non gettati prendere a schiaffi Cosa piangi Cosa piangi Che hai pareggiato Contro un tizio Che adesso troverà la sua leggendaria La sua terza leggendaria E per terza leggendaria Non intendo Quarta scintilla Porco Zeus Intendo terza leggendaria E ora che l'ho detto Non la troverò più Ok Siamo pronti per l'apertura Baule leggendario Per uno 500 gemme Contiene una carta leggendaria Di un'arena qualsiasi Sto cazzo Contiene la scintilla Non è che contiene la carta leggendaria Contiene la scintilla Lo so appunto Siamo pronti per l'apertura del baule Come sempre Contro la rovescia 5 4 Piccola interruzione Per detti di lasciare like Non è un consiglio È un obbligo Fallo O Zeus Ti uccide Buona visione 3 2 Scintilla merda Stai lontana 1 Minatore La maledizione della scintilla Finalmente Si è abbandonata Alla mia anima Si è allontanata Dalla mia anima E che bello Che bello Il minatore Cos'è che ho detto Spero di non aver detto Domatore Che io confondo sempre i nomi Il minatore Lo ripeto Nel caso abbia sbagliato Eeeh Vabbè Sappiamo già come funziona Non c'è nulla di nuovo Bellissimo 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 il minatore E direi di provarlo subito In un mazzo Eeeh Vabbè Adesso provo a fare un mazzo E poi faccio un duello Vediamo se Eeeh Se funziona davvero E se mi piace come carta Oppure Rimango subito deluso Allora proviamo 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 il miner Eeeh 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 Ho fatto un attacco E non è andato Un granché Quindi speriamo che vada un po' meglio adesso Eeeh Si Allora Quindi possiamo andare col Minatore Ho trovato questo mazzo su internet Quindi non dovrebbe essere Eeeh Uno schifo Chi l'ha detto poi Che i mazzi su internet sono forti Chi l'ha detto Magari fanno schifo Fanno pena Sono dei lezzi Oh Però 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 Gli sta facendo Gli sta facendo del male E intanto Suo scheletro gigante Guardate dove la lascia la bomba Incula i lupi La lascia distantissimo Da dove doveva lasciarla Perfetto Perfetto Si viaggia Abbiamo ovviamente la combo Cosa Cosa Ciao ciao avversario Guarda qui Guarda qui come te lo miaz Guarda qui come te lo miaz Oh Che bella Che bella sensazione Puff Puff Scarica non finire Guarda eh Guarda qui Che Che scappa al morto Puff E vabbè E vabbè raga È troppo forte Questo mazzo Fa quittare gli avversari Il minatore Fa quittare gli avversari Oh Boom Boom Va giù Va giù la torre Bene ragazzi Visto che sono riuscito a vincere Visto che sono riuscito a vincere un match Ok Lasciate stare che l'avversario ha abbandonato lo scontro Ma l'ha fatto sicuramente perché Perché ha detto No Non è possibile che to la fra Non abbia trovato un'altra scintilla E abbia una nuova leggendaria Quindi Quindi Abbandonato La troppa è tutto Spero che il video vi sia giusto Ci vediamo alla prossima Sono stra felice Di non aver trovato La solita Carta del piccio Ebbene